Luca Zaia parteciperà a Padova al funerale di Giulia Cecchettin. Il suo dramma deve essere uno spartiacque culturale, afferma da Venezia il presidente della regione, perché Giulia non può e non deve essere derubricata come la vittima di femminicidio numero 105 in Italia quest'anno. Per questo lancia un appello ai veneti, perché si dia un segnale durante le esequie. Chi può abbassi la serranda, chi può spenga una luce, che se c'è un negozio illuminato, chi può un segnale alle 11, 5 minuti, 10 minuti, chi può faccia tutta l'ora, l'ora e mezza dei funerali, insomma che in Veneto si faccia rumore. Domani come Veneto dobbiamo fare qualcosa, suoniamo i clacson alle 11, facciamo qualcosa, insomma ognuno nel suo piccolo dia un segnale. I numeri della violenza sulle donne in regione sono definiti da Zaia inquietanti, un bollettino di guerra. In Veneto 6.000 donne all'anno chiedono aiuto ai centri antiviolenza e alle case rifugio. Circa un quarto di loro è dovuta ricorrere prima alle cure del pronto soccorso perché vittima di violenza fisica, ma solo il 36% alla fine presenta una denuncia. E quello che oggi inquieta è anche spiegare che il 66% delle donne sono italiane e queste donne hanno una scolarizzazione medio-alta, il 55% di queste donne, di queste 6.000, ha un'indipendenza economica e questo ci inquieta perché ci fa capire che anche nel civilissimo Veneto, nelle civilissime nostre comunità, ancora c'è una sacca di trogloditi che pensano che la donna sia un essere inferiore. Quello che ci vuole è un salto culturale, perché in Veneto non c'è una società patriarcale, dice Zaia, ma una sacca di trogloditi che maltratta le donne e che non ha una gestione della propria sfera emozionale. Quest'anno la Regione ha investito quasi 4 milioni per i centri antiviolenza. In Veneto ce ne sono 26, più 28 case rifugio con 76 posti letto, 16 dei quali in totale anonimato, privi di indirizzo per tutelare le famiglie e i minori. L'aumento delle pene su teste malate avrà l'effetto che ha, cioè è giusto che si buttino via le chiavi, ci mancherebbe altro, ma non è che probabilmente ci aiuta a risolvere il problema. Il vero tema è identificare le persone dai primi segnali. Penso che se avessimo avuto un lavoro fatto fianco a fianco di comunità, penso ipoteticamente, avendo oggi ripresentato il caso del Turetta che stalkerizzava, che ossessionava, che angosciava la sua ex fidanzata, probabilmente qualcuno si porrebbe qualche domanda alla luce di quello che è accaduto.